Ci siamo? Dammi ok, vai Io in famiglia non avevo tanti soldi, anzi ne avevamo proprio pochi Tant'è che da molto giovane ho deciso di andarmene da casa A 16 anni Sono andato nell'Istenna, Londra Ma erano un po' degli sfigati, non sapevano un cazzo di niente Allora loro, loro tre E io facevo delle lezioni di cinema Si è uno stronzo proprio Però figo Mark mi piaceva un sacco E piaceva anche a Lulu, però non l'ammetteva No, non era solo ecstasy Ma adesso non sto facendo niente Poi queste ragazze mi hanno coinvolto in altri giri, in discoteca Con ecstasy e stupidaggini varie E' sorto un problema Alcuni miei amici non hanno la più palida idea di cosa sia rollare una sigaretta a bandiera Vi vedo interessati Sono un po' stanco della dipendenza che si è creata tra noi tre Lulu è l'unica che se me ne vado può prendere il mio posto E questo è il segreto per essere un fico Io sono un fico Come by your head Yeah, come about me Now what is Come about me No, come about me No, come about me Come about me I'm home today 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 Grazie a tutti.